buongiorno oggi andiamo a fare una bella insalata di arance e cipolla e olive alla siciliana sbuccieremo le nostre arance li taglieremo a pezzi dopo di che un po di cipolletta di questa fresca un po di olive nere ma poche così per un po diversificare un po del pepe nero e olio di oliva extravergine e un po è un pizzico di sale naturalmente ho lavato per bene le nostre arance e adesso li andiamo a sbucciare in questo modo lasciando appiccicata poco di parte bianca ma poca quindi vedete ecco abbiamo fatto questa buccia adesso non faremo altro che tagliare la nostra arancia in questo modo naturalmente vi ho detto che queste sono nostre arance di sicilia crescono qui vicino nella zona di francofonte palagonia questi sono tarocchi siciliani abbiamo tagliato la nostra le nostre arance adesso prendiamo la cipolletta la tagliamo così in quattro in quattro dopodiché molto sottile naturalmente la cipolla gli da un sapore tutto particolare alle arance non mettete ne mettete ne secondo i vostri gusti ma questo di qua teniamo ancora un pochino ecco e andiamo a sistemarla sulla nostra ciotola a ciotola queste olive verdi ritagliamo in questo modo ecco andiamo un'altra ecco qui ecco qui ecco qui ecco qui adesso andiamo a mettere un po di sale un po di olio guardate che l'olio poi si impregnerà di arance del succo delle arance e a bagnare il pane sarà veramente eccezionale poco di pepe nero e la nostra insalata di arance è bella che pronta buon appetito e Grazie a tutti.